Allora, nell'excursus della vita della persona siamo arrivati alla tarda età. Sì. Case di riposo, strutture residenziali, eccetera. Che cosa è emerso dalla vostra ricerca? Sì, innanzitutto è emerso che in realtà innanzitutto i posti letto privati sono di più rispetto ai posti letto pubblici ed è un primo dato che serve insomma di contesto. E poi abbiamo analizzato altri dati che hanno fatto emergere come sostanzialmente ci siano 7.000 famiglie in Veneto che pagano la retta in maniera completa, quindi sui 32.000 posti circa disponibili ci sono 7.000 famiglie che pagano tra i 2.300 e 2.300 e i 3.000 euro di retta, questo è un altro dato, ma in generale si può dire che sulle impegnative di cura domiciliare le famiglie, le persone che pagano, quindi l'impegnativa, i residenziali paganti, lo vediamo nella slide successiva, sono in aumento. Questo vuol dire concretamente che in Veneto ci sono sempre più persone che devono sborsare soldi, diciamo, E non pochi. E non pochi, appunto. E appunto i residenziali invece con impegnativa, quindi le persone che hanno il contributo da parte della regione, sono in diminuzione. Questo è un dato che va sottolineato perché anche diciamo, nello splendido Veneto, come possiamo chiamarlo così, ci sono dei problemi e il fatto che 7.000 famiglie paghino di tasca propria la retta è un problema, perché poi magari va a carico dei comuni, esatto. cioè ci sono tutta una serie di Poi problemi. infatti vediamo gli anziani in struttura, Sì, gli ci anziani fa in ben struttura capire. sono, per l'appunto, lo vediamo qui, i paganti sono sempre di più. I paganti sono sempre di più. Sì. Segretaria. Perché sono tutti più ricchi? No, questa è la grossa battaglia che noi abbiamo portato avanti per tutto l'anno Quel nodo cruciale della purtroppo non si è conclusa, è quella sulla riforma delle IPAB da parte della Regione Veneto che non è avvenuta. Che cosa ha portato questa assenza della riforma delle IPAB da parte della Regione? Che sono aumentate notevolmente le case di riposo private, che ovviamente oltre a dare un'assistenza molto discutibile hanno anche un importo economico non indifferente, e che la Regione non solo non ha fatto la riforma in modo da equilibrare il mercato, ma sostanzialmente ha anche diminuito il numero di interventi che loro fanno attraverso la quota che dovrebbe pagare la Regione. Questa è una battaglia che abbiamo portato avanti per tutto quest'anno, che purtroppo, malgrado le promesse dell'assessore Lazzarini, non si è conclusa, e siccome i primi mesi dell'anno prossimo ci saranno le elezioni regionali, credo che resterà ancora così, con un risultato ulteriormente negativo, perché ormai stiamo vedendo che nascono case di riposo private su ogni comune. E queste praticamente partono con prezzi che sono anche accattivanti, ma poi crescono immediatamente, non ci sono controlli e quindi il tipo di assistenza che danno agli anziani è molto molto discutibile. Dottore, lei ha fatto la ricerca a questo riguardo appunto anche del personale, insomma Sì, è entrato dentro queste strutture, differenza pubblico-privato, che cosa ne è emerso? Più che altro da una parte vediamo le imprese, dall'altra parte vediamo le assunzioni, e qui è un discorso semplice, domanda-offerta, nel senso siamo partiti dalla demografia vedendo che aumenta il numero di anziani e quindi aumenta anche il numero di imprese, se il mercato lo consente, che andranno a seguirli. Noi vediamo dal 2009 al 2019 un aumento delle imprese venete che operano nel settore sociosanitario da 1433 a 2348. Qui ovviamente l'attenzione dovrà essere a capire che questa domanda non venga intercettata, non sia intercettata unicamente dal settore privato. Queste sono un aspetto. Dall'altra parte ovviamente se aumentano le imprese bisogna capire che cosa succede per quanto riguarda le assunzioni. Io qui non mi soffermo tanto dovrebbero aumentare proporzionalmente in modo esponenziale. Sì, allora io qui non mi soffermo più di tanto sul numero, nel senso che le assunzioni qui ricomprendono anche settori molto diversi tra di loro. Vi faccio vedere ancora una volta la crisi. Abbiamo detto prima, io nel 2008 ho finito l'università, sono entrato nel mercato del lavoro e non si trovava granché. Qui la crisi si vede meno, così come per le imprese. Se noi guardassimo un grafico di imprese nel Veneto tra il 2008 e il 2018, vedremo un andamento abbastanza simile per tutte le tipologie, cioè
un 2009-2010 che sale leggermente perché non vedono ancora la crisi Certo. è arrivata formalmente ma le imprese ancora non la vedono, e poi un crollo a partire dal 2010, 2011, 2012, un crollo verticale. Qui invece non c'è, nel senso la sanità comunque c'è bisogno, ci sarà sempre bisogno e tutto sommato aumenta per certi versi. Il bisogno di sanità aumenta. Un bisogno di sanità. Faccio un'altra riflessione invece sul tema delle assunzioni e dico, abbiamo sempre parlato di programmazione, quindi se le assunzioni sono in aumento e sappiamo che il settore di sanità ci sarà sempre più bisogno perché invecchia la popolazione, guardate quanto aumentano negli ultimi 3 anni a partire dal 2016 al 2019, programmazione vuol dire anche parlare di giovani e quindi infatti. i giovani che stanno studiando Sanno verso dove sanno dove sono andare, lo indirizzati sanno in che modo c'è congruo. un mercato che potrebbe assorbire bene questo bisogno, anche perché stiamo parlando comunque di professioni che hanno bisogno di una grande di grande formazione. Quindi ci deve essere un indirizzo anche ben preciso a livello formativo. Dovranno essere, cioè può essere Certo. uno sbocco interessante quello della sanità. L'ultimo aspetto che avete considerato è quello delle colf, cioè o assistenti, badanti, eccetera, perché c'è chi può permettersi una scelta, chi invece vuole o può permettersene un'altra, cioè stare a casa per avere un'assistenza, un supporto domestico. Sì, il numero qui di assunzioni e cessazioni di colf e badanti, anzi di lavoro domestico attivato dalle famiglie, è molto altalenante. Si vede la crisi, anche in questo caso, guardate il 2010, c'è un picco negativo, ovviamente arriva la crisi e le persone non possono più permettersi. È vero, infatti, ma alcuni hanno ritirato anche dalle case di riposo durante la crisi. Esatto, poi durante gli anni successivi comunque sì, c'è un andamento molto altalenante. È anche vero che questi numeri rispecchiano una parte della realtà, nel senso che sappiamo che c'è molto Sommerso. lavoro sommerso. E quello non avete elementi, ci sono stati e elementi. su questo non possiamo fare nulla. Perfetto. Allora siamo giunti un po' al termine. Quindi questa è la mega ricerca, è estremamente interessante, uno spaccato di società. Che cosa ne evince? Poi abbiamo la segretaria che tira le conclusioni. Sì, ne diciamo che serve programmazione. Noi abbiamo fatto questa ricerca, ne stiamo facendo anche altre sul temi del lavoro, sul temi dell'immigrazione. C'è poco da fare, serve programmazione perché stiamo venendo fuori da anni complicati, c'è stata una crisi e il rischio è che se non si fa programmazione oggi, poi le conseguenze le paghi domani. La discussione sulla mancanza dei medici veniva fatta 10 anni fa e Certo. si è Quindi non arrivare palesata sempre 10 anni in dopo. emergenza. Ora, visti i dati, sarà ancora più grave se domani non verrà fatta una programmazione e se domani per l'appunto non si assisteranno le persone. Non l'abbiamo visto, però il numero di pensionati è alto già in Veneto, diciamo 1 su 4 insomma è pensionato, le pensioni sono basse, i giovani fanno fatica a lavorare, ci sono problemi che vanno affrontati anche io dico in maniera così più tranquilla, Sì. cioè nel senso un attimo Apolitica. proviamo a sederci in un Assolutamente. tavolo con i dati oggettivi e proviamo ad affrontare tutti questi problemi che non hanno un colore politico, sono problemi che se domani non vengono risolti provocheranno ulteriori problemi. Ecco. Assolutamente. Segretaria, in chiusura. Allora, la ricerca ci ha messo davanti quello che noi immaginavamo già, ma adesso l'abbiamo concretizzata con i dati, che a un invecchiamento crescente della popolazione c'è la necessità di creare strutture adatte alle esigenze della popolazione. Dobbiamo fare i conti con pensioni che soprattutto in Veneto non sono elevatissime, c'è una slide che dimostra che abbiamo il grosso delle pensioni che sta sotto i 1.500 euro, lorde sostanzialmente, e quelle che hanno le pensioni più basse di tutto sono le donne. Perché sono quelle, la generazione che è in pensione adesso, sono quelle che hanno lasciato il lavoro per accudire i figli e per crescere i figli. Quindi è chiaro che anche qui loro parlavano di programmazione, la programmazione deve essere strutture necessarie e utili per dare risposte all'invecchiamento della popolazione, interventi anche sociosanitari e assistenziali, perché è chiaro che non si cambia il sistema previdenziale adesso per quelli che sono in pensione, ma c'è bisogno di assistenza quando il pensionato non è più autosufficiente. La battaglia che stiamo portando avanti in questi giorni sulla raccolta firme per la non autosufficienza è proprio per dare questa risposta. Finché la gente sta bene, è in grado di gestirsi, quando la gente non sta più bene, bisogna dargli una risposta di vita decente anche quando sono in condizione di non autosufficienza.
autosufficienza. Assolutamente. Io vi ringrazio, siamo giunti al termine, grazie anche ai nostri ricercatori, complimenti per la ricerca estremamente importante e interessante, anche perché poi condita dalle vostre riflessioni e considerazioni, quindi non è stata fredda e così asettica, anzi c'è stata una notevole partecipazione, grazie naturalmente alla segretaria dell'FNT-CISL di averci aiutato a capire determinati meccanismi e determinati valori estremamente importanti. Io vi ringrazio di averci seguito, vi lascio alla pubblicità, dopo la pubblicità c'è il nostro spazio di economia e di finanza. A dopo.